Tutto è pronto Silenzio, va Rivaldo Parato nel portiere E c'è il gol di alta tensione Inzaghi Alta tensione Come un veloci raptor Pippo Inzaghi va a segnare il gol dell'1-0 Ed è son 100 Sono 100 100 gol, alta tensione Pippo Inzaghi Il raptomante del gol Gattuso, Gattuso ferma il pallone Attenzione, Zedorf recupera il pallone Zedorf viene avanti, viene avanti ancora Zedorf Dovrebbe darla, attenzione Gattuso Che poi mette in mezzo E c'è il gol di Rivaldo, crema e gusto Il primo gol a San Siro Di crema e gusto, grazie a lui Rinone Gattuso mio E vai vecchio Rino Bravo Rino, grande Rino Vediamo ancora vicino al portiere Riesce ad allungare, non riesce Pippo E poi di sinistro Il gol di Rivaldo Il primo gol Tutto il Milan in avanti Grandi mischione Attenzione Vediamo Rivaldo mette in mezzo Palla dentro, attenzione Gol di Rivaldo Gol di Rivaldo Gol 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 Crema e gusto Al 44 Crema e gusto Ogni momento E' quello Gusto E vai ragazzi Gol di Rivaldo E vai, e vai, e vai Pronto a battere Andrea Pirlo contro Buffon Va Andrea Pirlo Contro Buffon Attenzione Parte Va Gol Andrea Campanellino Trilli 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 Campanellino Campanellino Gol Gol Ma là Fermo Gol bellissimo di Andrea Pirlo Pirlo contro Secondo minuto di gioco Rigore Rigore a favore del Milan Netto Mi sembra Attenzione Andrea Pirlo Signori Pirlo contro Frey Prende la rincorsa e va Attenzione va Gol di Pirlo Splendido A mettere là Come l'idra di Lerna Ha reso di pietra Il portiere Frey Campanellino Pirlo Campanellino Pirlo Un tiro pieno di stelle Un tiro pieno di stelle Con una polvere di stelle 1-0 per i ragazzi L'ha bloccato L'ha fermato E lui non sapeva dove andare Non sapeva dove andare Pirlo contro Frey Pirlo contro Fevra Pirlo Attenzione Ecco il tiro Gol di Pirlo Freddo come un iceberg Sulla destra del portiere Campanellino Pirlo Freddo come un iceberg Freddo come un iceberg Freddo come un pinguino Freddo come un orso polare Ed è il gol del 2-1 Freddo come un sorbetto freddo Alla mela Ancora la squadra rossonera Con Pirlo Pirlo Rivaldo Controlla la palla crema e gusto Attenzione Pallone dentro a tagliare Per Serginio Che potrebbe venire avanti Stilo Gol di Serginio Go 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 I ragazzi I ragazzi I ragazzi I ragazzi Evi Ruth Serginio Servito pallone magico Che palla Rivaldo Rivaldo crema e gusto Serginio Signori Sambodromo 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 1-0 Che palla guarda Vai Vai che pallone Pallone per Sergio Calmo E poi mettila lì morbida Di destro Morbida nella porta Al dodicesimo minuto 1-0 Per il gol di Serginio Lui Il pericolo pubblico Numero 1 Al Capone Per la difesa dell'Inter Eccolo là Morbido come la musa al cioccolato Morbido Per la difesa dell'Inter Eccolo Grazie a tutti. Grazie a tutti. Roma molto brava a occupare gli spazi. Sì, stanno facendo un grande pressing. Pippo cerca di andare, viene avanti. Pippo, ancora Pippo. Sono davanti al portiere Pippo. Pippo, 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 Pippo. Goal, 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 Goal. Pippo, Pippo, Pippo. Vai, 18. Pippo, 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 Pippo. Vediamo Zedorf. Chi è che riuscirà a servire? Preferisce appoggiare corto a Nesta. Nesta cambia gioco molto bene a Inzaghi. Inzaghi entra in aria. Attenzione, potrebbe tirare. Ambrosini, tiro di Ambrosini. Goal, Massimo Ambrosini. L'avevo chiamato. Massimo Ambrosini l'avevo chiamato. E va a salutare Tognacini che forse gliel'aveva, come me, programmato. Massimo Ambrosini al segno Lupen con un tiro dal limite. 1-0. Giusto viatico, giusto momento, giusta esaltazione per Massimo Ambrosini. Primo corner della partita. Non è stato il copio di Scevchenko, ma preceduto da un difensore. Comasco, palla dentro, lunga. Cerca di andare Ambrosini ancora. Fermato. Attenzione, ecco la palla dentro. E poi c'è il gol di Sceva. Il gol di Sceva al 41esimo. Ambrosini a Scevchenko. Ancora protagonista. Ed è il gol al 41 di Sceva. Ecco, rivediamo Ambrosini. Pallone di piatto. Palla lunga e Scevchenko sulla linea. E poi c'è il gol di Sceva. Pallone di Sceva. Pallone di Sceva. Pallone di Sceva. Pallone di Sceva.